No, nessuno. Uno? C'è un team sicuro, ma mi sa solo quello. Filtred sarà pienissima. Eh sì, assolutamente. Qui c'è un team da noi. La gente l'handa a caso. A volte l'handano subito. Wipe una volta. Ok. Dietro. Capra io. Qua sei morto. Ok, sei morto. Buona. Uno scudo, uno scudo ne so. Oh, dietro. Eh, so vado ma lo prendo qui. Buona. Ok, è finita il trailer. Sì, è finita. Completamente. Fissa dentro. Ok. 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 Qua c'è uno scudino, non si sape portarlo. Sì sì, basta. Ok. Qua c'è uno scudino, non si sape portarlo. Sì sì, basta. Ok. Ok. Se vuoi c'è un altro portino di Minecraft qua. Eh no, sempre uno. Tanto che uno se ne può portare dentro lì. Ah sì, uno. Io sopevo tre lì. Non lo so. Aspetta, ma ci provo. Mi è venuto il dubbio. Qua. No, no. Solo uno. No, ok, ok. Vabbè, nel dubbio. Uh. Mallefatto. È assoluto. Eh, sta pure davanti. Ok. Oh, Dio. Sta un botto di gente, eh. Vesta, questa. Vado, è pieno. Sì, ti ho detto. Sta un'altra tempura di là. Dopo blow uno soppi il fortino. Ok. Cioè, ho fatto 100 blue a un tizio che sta sotto di qua. Tipo. Questa è morta. Sta sotto. Lo sento. Sì, sì. Eh, non lo vedo. Ho preso. Nice, nice. Sta vedendo un drone, non so. Vado a dirgli il sud uno. Ah, fuck. Due su. Mi spavano dal fortino. Fortino, sì. Volano. Sì. Attenta. Io sono sotto, eh. Sto salendo. L'hai strappato? Mordi trappola. Benissimo. Ok, stanno in mezzo. Eh, che cazzo è, muo, in mezzo al lago, qua. Voglio divertirmi. Mi piace una bella cosa, eh. Tanto non lo posso portare. Non ti spaventare, sono io tranquillo. Eh. A noi ci abbiamo il fortino. Sì, ne ho setta. Hai fudini? Eh, sì, ne ho setta. Ah, ok. Un'altra parte. E li poi li lascio pure lì, eh. Ok. Sono, sono tutti a dovest. Ok. a chi è? dove andiamo? vabbè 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 dopo il blom panna rosa vabbè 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 mi stanno shootando mi tiro di su uno scendino ok non è grande da me mi hanno fatto vedere morto uno ok un altro da me ok morto un altro bene morto un altro bravissimo bravissimo c'è un altro mi sai? no no ha cambiato di tua arma io ho fermato arma ok ok vuoi minicilloli hai? io vieni che cazzo sto facendo ahahahahah qua c'è un rift però adesso qua c'è del loot ma mi sa che non c'è più niente possiamo riftare per mano? eeeh un po' di materiali eeeh vuoi legno? io ho 600 vai vai oh no questo va in giro il spazman c'è l'altro rift a ovest riesci a prendere la vola eeeh si guarda capito ok sulla montagna di tipo guarda anche a sud sono anche a sud in realtà ok si vuoi andare a sud? per me va bene sono in low ground ok ok tre lì è solo uno ok e non li incazzaglia matta? matta sotto in avanti eh hanno ricaricato le armi matta un altro mi tiro un mini shield tutto matta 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 io mi sa che non riuscirò ti apro dietro no vabbè si provo cazzo non è dai che palle non si può non lo so toccare i capelli un attimo quello la ok io non ho cure proprio 0 di 0 eh ma vediamo questi i mini shield qua ne ho 7 te ne troppo due ok ne ho solo due band ok usale pure se vuoi i mini stanno qui da mano vengo vengo tu vuoi gusciare? vediamo facciamo un fortino nuovo lo prendo mi sa così almeno abbiamo un po' di cover ok più lato c'era quale In realtà c'era quello sulla montagna di Tilted che ci laserava A tutte e due Eh sì Infatti è solo quello Come se questo qua c'ha delle band Tante volte No, c'è più niente Mi laserano a me È sempre lui, mi sa Non lo so, però mi sta infastidendo tantissimo Te lo giuro, cioè Provo a pusharlo E che cazzo ne è fatto? Vado è pieno qui Cioè allucinante Sei da sola Non lo so Sono a terra Morta a terra Vedo Ok, sei morto Sono anche sulla montagna Sono quelli che danno fastidio Ti posso dare il mini Ti serve l'item più stupido del game Le band Oh, uscesi Vuoi che metti il fortino con la nuova? Beh L'ho visto giusto, giusto O altri Metti il fortino, che dici? Vai, sì, sì, vai, vai Vai, qui lì sopra ci vedono lo stesso Sì, se lo so Lo sto troverando in periodo No, qui vai Qua, morta Io mi sto tenendo stati così Dai, questo macchino Questi qua in background non hanno niente da fare No, siamo i due Che palle Manco un cecchino No, io no Eh, cecchino di merda Niente band, è vero Ah, ma questa non sei tu Sta da me No, infatti c'è qualcuno Arrivo Morta Non so, morisse con la trappola Madonna mia, questi No, ti giuro, mi stanno veramente scassando Abbiamo un falò No, io zero Ma nessuno di queste va a delle bende Cioè No, zero E' che stiamo cercando delle bende Eccole Vadovice, eccole Tienitele troppo Non ci posso credere, è un miracolo È un fottuto miracolo Madonna mia Ne ho altre, se ti servono Eh, sì, una Vai Me ne è rimasta una adesso Stanno Ah, non devono manco scendere No, non devono scendere, infatti Va bene, anche noi possiamo muoverci Quindi siamo a posto Mi sa che tocca aspettare La l'unica cosa Eh, sì No, ho filato Scendo un attimo Sì, sì E rimango qui, così riguardo Ok Tocca capire se sono tre o se sono due Due è sicuro Due è sicuro, sì Non vede che arriva il terzo tipo da dietro Poi c'è un attimo Una stronzata Hai preso il bazooka lì Quello telecomandato Sì Possiamo fare una cosa Ti porto il cerchino sopra Faccio così E tu li picchi Ok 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 Però è quello Quello automatico Ah, ok Sì Vieni qua Arrivo Dove l'ho lasciato Quel coso Dai, dimmi che siamo in safe Oh, devono scendere Madonna, quanto ci godo Ah, stanno ancora di sopra Ok, sì Ok, sì Ok, sì Ok, sì Quasi che sia morto Brava, brava Vai Io continuo, eh Questi devono pensare a me Sì Ma vado sul compagno morto? No, pezzo È arrivata la kill Ok, è morto Ok, comunque sono C'è uno sotto No, ok Blu o quello di sotto? Distruggo questo? Sì, sì Blu di nuovo C'è uno blu Ricarico Ok Quando distruggi Quando distruggi vado Alla sera White Sto sempre lì? In teoria sì Stato No, è andato a sinistra Ok C'è la safe Uhuh Let's go Però l'hai morto da solo Sì, è morto da solo Huh? Yeah Chissà No, è andato a sinistra